I bambini Via, via, via Via, via Matti Matti corri Via, via Matti, portali via tu Adesso puoi venire con me Vieni qui Scendi Non mi toccare, lasciami Dobbiamo andare via di qui Vieni, sta andando qui I miei bambini, dove sono i miei bambini? Lasciami, strega Lasciami Lasciami Amén. Portaci con te. Sì. Penso, amore mio, la gente che porto con me ha visto cose tali che mi domando se il mondo riuscirà a credervi. Io li ascolto e penso che le stesse cose potrebbero essere successe anche a te. A te che eri solo, senza me accanto. E il mio cuore si stringe in una morsa che non mi lascia respirare. E tuo fratello? Hai avuto le sue notizie? L'Italia è piena di porte. Possiamo provare ad imbarcarci da lì? Alla spessa c'è un centro per profughi ebrei e c'è un porto. Dove c'è un porto ci sono anche le navi. Andremo tutti in Palestina. Andremo tutti in Palestina. Se riusciamo ad imbarcarci potremo finalmente raggiungere la Palestina. Lo volesse il signore. No, no. E' bene. Buono piccolino. Qua. Buono piccolino. Vivere senza malinconia. Vivere senza più gelovia. Senza impianto, senza mai più con lo cerche. E voi chi siete? Siamo ebrei. Cerchiamo un rifugio per la notte. Noi qui siamo in cinque. Se volete, il posto c'è. Mangiare però... A quello ci pensiamo noi. Noi qui. Noi qui.